Frastimoso A chi è maffurato si impagliata Bonubroe li vettata, Bonubroe Se il massaggio li morda di nuove Se spastore la roba dottanzata Esistuno che in una nuova Morda di morte e male in diaioe Con si impagliata, mia, istatottora Intro la sepoltura a brazzo alfora E proitti suggerendo la branca Gai la dinsenzato su mazzore Anche dimorzano tutto sul bianca Da ci ha spiù il mannale a sa minore Se il niente ti resta anche in casa Prova imparare a fare il suo pastore Se spedde e sponzano entra in un sacco E dimorzano il suo pastore sul teracco Si fa e dominarano l'imbuto E nessun essi uomini è bizzarro Canta Gavino al dato su zigarro A Pasgai uno dia del saluto Tidano a top, puzzegu, giurdo e mudo A pastizzare di giuttare in carro E canto a uno zigarro al dato a mie De saluto e ne goda su una die Qui è? Ok Ok Ok